L'amicizia tra Gianni Morandi e Raffaella Carrà nata molto tempo fa, quando entrambi erano ancora adolescenti di belle speranze. Lui cantava nel locale sotto casa della nonna di quella che sarebbe diventata la regina della TV, e lei faceva innamorare i ragazzini con i suoi sorrisi luminosi. Non si sono mai persi di vista e ora che Raffaella non c'è più, Gianni la ricorda con una lettera social piena di commozione. «Ti voglio bene, mi manchi, ma sono sicuro che ci incontreremo ancora per cantare e ballare insieme». Morandi affida ai social la sua lunga lettera dedicata all'amica di sempre. «Cara Raffaella, lunedì pomeriggio, quando è arrivata quella notizia bruttissima e inaspettata, una ondata di dolore e commozione ha attraversato tutta l'Italia e tante altre parti del mondo. Continua elencando tutti i numerosi meriti dell'artista e sottolineando l'amore che un pubblico vastissimo provava per lei. Ci hai fatto compagnia per più di mezzo secolo, ci hai fatto ridere e commuovere, cantare e ballare in allegria». E conclude così: «Raffaella, ti voglio bene, mi manchi, ma sono sicuro che ci incontreremo ancora per cantare e ballare insieme».